vaffan... azione! ne che curcina col ticcio ne che cantina col ticcio ne che bancone col ticcio e deve poter pescare il mondo non ti dai ti dai, ti dai, ti dai ti dai, ti dai ti dai, e prendo un moscopone boh, eh vaffanculo dai, un'altra canzone uuu, biiiis, biiiis dorate i biiiis, andate i biiiis ma nooo! ohhhh ericotica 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 da loaio da kentucky da manchuria da brani dal bifo da bifo si è chiamata Milly che voleva vedere il vento problème dai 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 si sta arrivando Milly arriva senza capito Dai, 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 che, che varazzini, folk varazzini, folk varazzini, folk varazzini, bravo.